Non è veloce il braccio, lo stai per qua, non lo devi capire. Ora vi tagliare qui. Devi pensare a questo. Più vai veloce, più continui. Se tu vai lento, molto lento. Qui si è andato molto lento. Non fare tutto questo. Braccio questo. Lascia la plazzo, non per la posizione. Lascia bene il passo. Ok, buono. Ricordati di chiudere il polso. Fai questo, la palla rimbalza perché io chiudo il polso. Più vado veloce, più la palla senza usare il braccio rimbalzata. Solo il polso. Il braccio non lo chiude neanche fino al massimo della protezione. Vado solo in polso. Non storgerti, mai storgerti. Tu devi saltare dritto e l'unica cosa che devi muovere è il polso. Se vuoi mandare la palla di qualche lato. Basta. Non perdere l'equilibrio. Si basa sull'equilibrio aereo attacco. Salti unito più. Non alzare anche il piede sinistro. Ok, ora si. Ora si, questa è perfezione. No, non da, questo no, mai. Io lo so che sei un extra rotatore bastardo, non me ne frega un cazzo. Voglio che riesci ad attaccare ugualmente bene in tutte le direzioni. Questo è bellissimo. Lo sai perché questo qui è il bagnato? Hai fatto il caricamento bene fino alle ore fatte. Non è semplice. Carichi sempre bene. Su 100 caricamenti e 600 giusti. Non ce n'è il 99 giusti. Non stalker. Fini la mano rigida del giusto. Oh! Solo può. Non andare in giù. Tutta la mano. Questo è un buon errore. Ok, questo mi piace un sacco. Anche questo. Non serve andare forte. Se tu tieni questa precisione qua, fa tutto in ogni caso. A chiunque. Tutta la mano veloce. Non rallentare mai il colpo. Il colpo rimane uguale. Tu ricerchi la precisione con la velocità. Perfezione. Bellissimo anche questo. Veloce. Allentato si alza il colpo. Ora è tutto braccio invece. Ritorno alla precisione di prima. Ritorno alla precisione di prima. Oh! Non fare questo. Dritto. Questo è preso a caso. Riapri la mano completamente. Aperto. Ok. Ok. Molto buono. Deve fare sempre questo rumore il pallone. Perfezione. Perfezione. No, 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 no. Mantieni la stessa velocità. Stop.